attacca a sinistra via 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 dai Ale fatti vedere bravo bravo via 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 aiutalo basta la testa che c'è il compagno bravo lungo bravo bravo chiudi chiudi bravo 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 gioca su su vai Ale bravo guido Vai Giorgio, vai lungo, vai lungo. Vieni Ale. Bravo. Corra Giorgio. 13. Corra Giorgio. Vai, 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 vai. 5, 5, 3, tira Ale, tira, tira. 4, 6, 3, tira. 1, 2, re. 5, 5, 6, 3, aia. Grazie. Bravo! Vai, vai, vai! Vai! Vai, DJ! Via, via, via! Accelera, accelera, accelera! Chiudo! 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 Vai Jacopo! Trezzo lungo! Bravo! Sua testa! Chiudo! Bravo! Che femma! Ok, tuщее Beiroa! Dai, Bruno! Bravissimo! Bella! T Scrambio! Bravissimo! buonissimo aiuta dai prendi luce prendi non so non dice che non dai vai vai Luca Grazie a tutti! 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 a tutti! Bravo! Grazie a tutti! Vai! Vai dentro! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! a tutti! Grazie a tutti! muoviti Ale uno in attacco bravo Ale bravo Ale bravo bravo Ale Brava Ale bravo Ale bravo Ale Grazie a tutti. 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 Brava. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vai a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vai a tutti. Grazie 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 a tutti.